Eccoli va! A casa mia non mi capiscono. Sto solo, solo come a un cane. Hai detto che tieni una moglie, una decina di figli. Non sa che pariente e nipote. Quello non so pariente, sono amici miei. Marta i traditori! Arriva! Arriva! Non è possibile che stasera lì? Non è possibile che stasera lì? Sì, sei cagata tutto! Vieni, vieni! Arriva! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! E' quanto l'ho pulito a Gino? Prima che quella soccola ti mandi tutti i soldi. Allora tu! Quando vai, oh, oh!